a per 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 ma per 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 Valla, pala, pala. Vale, vale. Salute. Come anza la madre . Vai prendiamo. Vai scale l'asso, entra Alan. Vai palo. Vai foto. Venga amore va ... vai amore vai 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 Dolia, bene amore, Dolia, guarda la mamma, Kistuato muore, bravo, Kistuato muore, bravo, Kistuato muore, bravo, muore Dolia, bravo, muore Dolia, Settulo Kuma, bravo, batti 5 Dolia, batti 5, seduto Dolia, vai Dolia, muore il disegno, vai, muore,